Va bene, allora non devo neanche mettere la musica di sottofondo, ce l'ha il gioco Allora, questo gioco in teoria dovrebbe riprodurre il ciclo della vita di un essere umano Io andrei subito a vedere se ci azzecca un pochino Ok, nasciamo Va bene, devo cliccare tipo per uscire fuori Ok Raga, sono rimasto bloccato lì per tre giorni Quando ce l'ho fatta mia madre era così stanca che mi ha dato in adozione Va bene Ole, eccomi qua Studia No, questo non lo so fare Aspetta, aspetta 12 più 5, 17 Allora, 5 per 4 Un attimo Che palle Allora, 12 più 5 lo so fare Radice di 5 per 4, 20 Boom Ho vinto Ole Raga, questo si è il mio voto Pubertà, via, schiaccia, schiaccia Questo sono sempre stato molto forte Via, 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 via Dai, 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 mori Oh, morite tutti i bastardi Oh Basta Basta Ce n'avevo uno sopra l'occhio Dai, sì Ok Insomma Vabbè, dai, un po' di Natale No, non ho questi gusti Va bene, ragione Zoidberg Non si rifiuta Pure te It's a match Perfetto Mi hanno beccato Make a coffee Allora, coffee intanto Raga, non lo faccio il caffè Scusa Intern Allora, io so che c'è il caffè Ci mettiamo pure un po' di latte Eeeh Oh Penso che vada bene Ok, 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 ok Get married Va bene Allora, vestiamoci bene Le mutande le ho messe Metto pure questo No Va bene Dai, facciamo così Olè Visto Ok Allora Avere bimbi It's a boy Gemello Triplo Allora, crisi di mezza età Birra, assolutamente Macchina, macchina Compriamo cose Dai, ma perché non stavo mettendo dentro Caffè, miele Mmm, no Un bel costume Cos'è questo coso? Ok, allora Devo prendere i bambini Bambini Dentro Oddio Ok Eeeh Ho ucciso tipo le persone Ok Allora, bambini Allora, attenzione Sono diventato vecchissimo No Via, via Via, via Via, via, dal fuoco No Fermo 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 Mannaccia Allora, bimba Qua Tu qua Tu qua Ok, molto più semplice No Bimba Bimbaccia L'ho tolta tipo troppo tardi L'ho tolta tipo morta Bruciata Allora, bimba Di qua Bimba Di qua Bimba Bimbo Bimbo Oh, raga E raga è difficile Ma, ma veramente Bimba Allora, bimba Di qua Bimba Di qua No, bimbo Non mi seguire Con il pennino Allora Di qua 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 Boom Allora, devo rimanere Ok, in salute Oh mio Dio, è difficile Allora Ok Ok, no Ok Prendila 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 No Ok Blu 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 Calma Raga Mannaccia Giù Ok Vai Piano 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 Perché è così Difficile Eppure Non mi sono ancora Drogato Non l'ho ancora Prese Ok Via Perché è morto Ah, è finita la vita In quel senso Sono stato amato Da tutti Sì ma che vita di me Va bene Io ci riprovo Allora Voglio nascere Allora Abbiamo detto Che 12 più 5 Fa questo 3 20 Tiè Guarda quanto so forte Oh mio Dio Raga Mi è esploso Tutto Ehm Per favore Basta Non voglio più Vedere una cosa simile Va bene Mi piaci Mi piaci pure te Sono sempre stato attratto Dalle persone Diciamo Dalle cose pericolose Questa volta Abbiamo esagerato E sono stato trovato Il giorno dopo In 7 città diverse Va bene Ok Ho capito Va bene Questa tipa evitiamo La nonnetta Va bene Quindi questo mi ha Portato a vivere Con 16 gatti e mezzo A spendere 18 ore A preoccuparmi Dei loro benesseri Va bene Ok Quindi direi che Neanche la vecchietta Vabbè Sono gusti tuoi Questa tipa Che ci faccio Se tipo mi vesto così Che ne pensa Mia moglie Sono curioso di vedere Cosa succede Effettivamente Ok Va bene Scappata con mio cugino Alan Dannazione Alan Mannaccia ad Alan Ok Allora quindi va bene Vestiamoci bene Cerchiamo di vestirci bene Questa volta Va bene Però mi metto le scarpe viola Che ne pensi Dai È un po' Fashion È un pochino Comunque rispecchia il mio colore di capelli Viola Quindi dovrebbe andare bene Che palle Mannaccia ad Alan Certo che Ci vuole veramente poco Per far scappare mia moglie Con Alan Mannaccia ad Alan Oh Guarda che carini Allora avere figli Direi che uno Va bene Basta Va bene Dai facciamo una Femminuccia Basta Niente da dire qui Prova ancora C'è una barzelletta C'è una barzelletta per te Come chiami Un programmatore Dalla Finlandia A Nerdic No raga Di nuovo questa cosa Non è possibile Allora No alla fine no Guarda guarda Sono diventato un veterano Del proteggere i miei figli Guarda qua che roba No raga Sono troppo forte Rimani in salute Poh Guarda Sparo Sparo Ehi Chi ha bisogno di pillole E' quello che ho detto Prima appunto Di entrare in coma Da cui appunto Non sono mai uscito Questo gioco Ci ha fatto capire Veramente tante cose Tipo Non fare cinque figli In una volta E di picchiare Alan Non fare cinque figli Non fare cinque figli